Buonasera, di Fabrizio Guerrini, Puro è il nostro amore. Puro è il nostro amore e trasparente, come fresca neve avvolgente quando fiocca impalpabile e sui fianchi dei monti si stende. Perfetto è il nostro amore, nelle parole e nei gesti, negli sguardi e nei sorrisi, come del cristallo di neve la struttura ideale della sua matrice esagonale.